Immigrante Gabbiano, tocchi sponde lontane Esule, fuggi dal boia del passato Ramingo, sorseggi l'aspro calice dei ricordi Orfano, di vita venduta ad una moneta effimera Con una valigia annerita dal fumo denso di decenni Tra smog e bombardamenti Su un vagone di ignota destinazione Trascorri la tua ultima tappa senile Pescatore di delusioni Siedi sul trono della prigione L'emigrazione Tatuaggio vivo sul tuo volto crucciato Masticar fiele è arduo Sputar dolce è consuetudine Ma seppur questa pena sia tuttora da espiare Tu erri ancora, padre Mutilato dal rientro in patria Della tua madre patria Matusa Stringe a te foto sbiadite e lettere ingiallite Collezionista di sconfitte Nella tua partita a carte Hai terminato gli assi nella manica E sei rimasto gabbato Con l'impiccato lì Nella mano Da abile ammiraglio Che tu Emigrante Possa dare un ultimo saluto Alla tua terra natia E la tua spoglia Sotto l'ombra del ginepro Possa finalmente trovare tregua Avvolta dal vessillo tricolore Della libertà Sotto l'ombra del ginepro Sotto l'ombra del ginepro